Se da un lato è doveroso rispettare la posizione di tutti, chi è a favore o contro il fine vita, dall'altro ovviamente viene prima la libertà di scelta del cittadino paziente. Va anche ricordato che è bene uscire da questa ipocrisia tutta nazionale nella quale si vuol far credere ai cittadini che il fine vita non esiste. Il fine vita esiste in Italia dal 2019 con una sentenza della Corte Costituzionale che dà la possibilità a un malato terminale che ha determinate caratteristiche, quindi sia un malato terminale con diagnosi infausta, che ci siano grandi sofferenze fisiche e psichiche, che ci siano i supporti vitali per tenere in vita il paziente e ovviamente che ci sia una libertà di scelta. Ecco, con queste caratteristiche la Corte Costituzionale dice che questo paziente malato terminale può rivolgersi alla ULSS di appartenenza. Detto questo, quante sono state le domande presentate in Veneto dal 2019 ad oggi? Sono state 7, solo 3 hanno avuto diciamo, il benestare del comitato etico dell'ULSS di appartenenza e solo 2 sono arrivate a una gestione del fine vita. È un tema profondamente delicato, è un tema che ovviamente prevede anche una libertà di coscienza perché ci sono posizioni diverse, ma è altrettanto vero che non possiamo vivere nell'ipocrisia di far credere ai cittadini che fine vita da un punto di vista normativo non esiste, perché non è così. Noi governatori con le nostre sanità ci troviamo quotidianamente la possibilità di dover gestire.